O c'è, cara collitrice, che c'è lì intera, metà della tua faccia anziana, sotto la tela bianca del fazzoletto annodato, che impolveri metà della tua mano con una terra che sgretoli in vano. Non lasciare, se il giorno dura a lungo, d'assolvere la tua mansione. Fa che la tua tenebra si confonda con la nostra, là dove, piane e colle, s'abbracciano ugualmente affaticati. Tendi a quel punto incerto cui io tendo. Portami con te nel mattino vivace. Le reni rotte, l'occhio sveglio appoggiato al tuo fianco di donna che cammina come fa l'amore. Sono gli ultimi giorni dell'inverno a bagnarci le mani e i camini. Fumano più del necessario in una stagione così tiepida. Ma lascia che vadano in malore economia e sobrietà. Si consumino le scorte della città e della nazione se il cielo offuscandosi e poi, schiarendo per un sole più forte, ci saremo trovati. La, dove vita e morte hanno una sosta, sfavilla il mezzogiorno, la miera che è azzurra ormai, senza residui e sopra, calmi uccelli camminano, non volano. E viene un tempo che la tua persona si fa maturando più dolce, si screzia il tuo volto di bruma come i fiori che ami, i garofani e i gerani dell'umida primavera di qui. Gli anni sono passati, sull'intonaco inverdito di muffa, luce e ombra si baciano a quest'ora che volge con tale disperata tenerezza il tempo prolungando dell'addio a quelli che vorrebbero tenermi qui, morti che mi amano ancora, perché non gli resta altro da fare che amarmisi che anch'io non sia tornato con loro dietro il muro sbiadito e il marmo che salda la calcina mischiata con sabbia del baganza e acqua del condotto farnesiano vivi che non mi hanno mai amato e dicono di preferire quella mia poesia di una grazia proverbiale e dico lasciatemi andare giugno è ventoso e queste foglie amare sono imbrattate di lucciole sfinite lasciatemi andare via chiaro cielo di settembre illuminato e paziente sugli alberi frondosi sulle tegole rosse fresca erba su cui volano farfalle come i pensieri d'amore nei tuoi occhi giorno che scorri senza nostalgie canoro giorno di settembre che ti specchi nel mio cuor coglierò per te l'ultima rosa del giardino la rosa bianca che fiorisce nelle prime nebbie le avide api l'hanno visitata sino a ieri ma è ancora così dolce che fa tremare è un ritratto di te a trent'anni un po' smemorata come tu sarai allora se tu fossi morta potrei ricordare quel giorno d'estate che mi coresti incontro ridendo fra gli oleandri le mie labbra tremavano e non osavo guardarti se tu fossi morta potrei ricordare i tuoi occhi che erano schiariti tutte le tue parole e i luoghi e il tempo estivo sino al dolce morire del giorno assenza più acuta presenza vago pensiero di te vaghi ricordi turbano l'ora calma e il dolce sole dolente il petto ti porta come una pietra leggera ciao